Sì! Andatevi addosso! Ora! Muoverci! Mi ha preso quel bastardo! Muovetemi! Tocchi di Grinchers! Attacchee! Andatevi! Andatevi! Non l'avete vinto! Non l'avete vinto! Avete trincean! Natevi! Non l'avete vinto! Quattro! Non l'avete vinto! A presto! A presto! A presto! A presto! A presto! A presto! Salva, fratello! A presto! A presto! A presto! A presto! A presto! Stanno guadagnando terreno! A presto! A presto! Date il Widow! A presto! Sto ricaricando! Mi ha preso uno! Sono nostri adesso! Anche! Ce l'abbiamo, ragazzi! Ce l'hanno portata via! Abbiamo messo in sicurezza la posizione! E' andato! Ugo! Guarda che palla! Torna subito a combattere! Abbiamo perso la posizione, ragazzi! Alla posizione! Alla posizione! E' pieto, DREXA! Muovetevi, topiti trinchea! DATEGLI ADDOSSO! FORA! DATEGLI ADDOSSO! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono nostri adesso! Dategli addosso! Ora! Prendi quello! Stanno guadagnando terreno! Dategli addosso! Ora! Prendi quel punto! Ragazzi! È caduto! Mi ha preso uno, ragazzi! Ragazzi! Nemici individuati! Nemici individuati! D'acqua! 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 Stanno per travolgerci! Stanno per travolgerci! Inchiodateli su quella posizione, ragazzi! Ce l'abbiamo, ragazzi! D'acqua! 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 D'acqua!